definire così, parafrasando una canzone, potrebbe essere la provincia che non c'è, ma vorremmo fosse. Eh, Perché parliamo di secondo livello, parliamo di qualcosa che si deve costruire insieme. L'ente adesso, noi abbiamo tutti l'idea di quello che era la provincia. Su quello che era la provincia, nei nostri ricordi, è intervenuta la riforma del Rio, ma ancor più è intervenuta la legge di stabilità del 2014, un taglio per tutte le province italiane di 1 miliardo nel 2015, un taglio di 1 miliardo nel 2016, si preannuncia un taglio preannunciato nel 2017 di un altro miliardo. Quindi si pone un problema serio e si dice: ma dove si devono trovare le risorse materiali e umane per portare avanti questo organo? Che funzione deve avere questo ente nelle nostre teste come amministratori? Qual è la funzione che dopo la legge del Rio e dopo il referendum costituzionale la provincia può avere? Sappiamo tutti perfettamente quali sono le funzioni fondamentali che rimangono alla provincia, so che ne avete già parlato anche quando sono state presentate le liste dei candidati consiglieri. Le funzioni fondamentali sono la manutenzione delle strade, manutenzione delle scuole, l'ambiente e fondamentalissimo, il coordinamento degli enti locali. Proprio questo è il senso, il coordinamento degli enti locali, per cui la legge del Rio nella sua stesura iniziale prevedeva che il presidente della provincia fosse il sindaco della città capoluogo. Questo perché l'idea era quella di arrivare a una provincia diversa rispetto a quella che abbiamo sempre immaginato come organo, ma un ente appunto di secondo livello, un ente di area vasta, e arrivasse sempre di più a essere un luogo che portasse i comuni in provincia e che la provincia diventasse la casa dei comuni. Questo per me è il tema fondamentale della provincia e di quello che la provincia dovrà essere, e dovremmo noi col nostro impegno di amministratori, e ringrazio tutti gli amministratori che si sono messi insieme a me a fianco in questa avventura, è proprio quella di arrivare a dare questo senso alla provincia, magari anche aiutare a arrivare a che questo diventi un luogo vero di discussione, un luogo vero di governo dei servizi, magari arrivare anche a un superamento delle ATO e arrivare al fatto che veramente la provincia diventi questo centro nevralgico di coordinamento delle azioni dei comuni.